Bella ragazze e ragazze, se per caso volete aggiungermi come supporto a un creatore su Fortnite per supportarmi indirettamente, basterà andare su Item Shop, Supporto un creatore e scrivere il nome di Croatomist. Accettare e il gioco sarà fatto. Ovviamente ragazzi ringrazio tutti coloro che decideranno di supportarmi. Buona visione! Grazie a tutti! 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 Che ho trovato! Volevo ammazzarlo subito! Volevo ammazzarlo subito! Volevo levarmelo proprio dalle palle! Allora Sarà anche forte baby ma Get on my level bitch Allora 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 Boom baby Easy game Sazzo DJ brothers Bye youtube Ciao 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 Ciao